crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli. Vogliamo alzarci a cogliere con gioia il pastore Emanuele Oliveira, che anche oggi è qua e porterà la parola di Dio per noi. C'è anche sua moglie, il pastore Anna, che fa i filmini. Ana, levanta aí também. È stato stupendo, lui ha un dottorato in economia, ha insegnato davvero delle strategie fantastiche. Non potete immaginare quanto costa fare un seminario con lui negli Stati Uniti, abbiamo avuto gratuitamente e mi dispiace che molti non c'eravate perché avete davvero perso un insegnamento meraviglioso. Grazie, potete accomodarvi. Buongiorno, é muito bom estar aqui com vocês. È molto bello essere qua con voi. Eu queria apresentar rapidinho a vocês a minha esposa Ana, está Vorrei sentada aqui. presentarvi velocemente mia moglie Anna, è lì seduta. Nós somos casados há 30 anos, Siamo sposati da 30 anni, 6 meses e 23 dias. 6 mesi e 23 giorni. Somos pais de 2 filhos, E siamo genitori di 2 figli. a Sara com 26 anos Sara ne ha 26 anni e o Pedro com 19. e Pedro ne ha 19. Trago um grande abraço E porto un enorme abbraccio da nossa igreja lá nos Estados Unidos, della nostra chiesa negli Stati Uniti chamada New Life Church, che si chiama New Life que a Church. sua pastora conhece um pouquinho. Il vostro pastore conosce un E pochino. amamos vocês muito. Noi vi amiamo molto. Obrigado por me receberem na sua casa. Grazie per averci ricevuto in casa vostra. Obrigado pelo tempo maravilhoso ontem. E grazie per il tempo meraviglioso ieri. Foi bom para mim e para Ana, muito. È stato molto bello anche per me e per mia moglie. A sua pastora tem nos tratado com um amor enorme. Il vostro pastore ci sta trattando con un amore enorme. Gostaria então de pedir a vocês que dessem uma grande salva de palmas para E ela. vorrei invitarvi ad applaudirla. Grazie. Grazie. Nós vamos pensar nessa manhã Noi penseremo questa mattina sobre algo que eu entendo ser a realidade de todos nós que estamos aqui. su qualcosa che comprendo sia la realtà di tutti noi che siamo qui. Não importa se estamos na Itália, nos Estados Unidos, no Brasil Non importa se siamo in Italia, in America o in Brasile ou em qualquer outro lugar do mundo. o in qualsiasi altro posto al mondo. A vida humana La vita umana é a mesma. è la stessa, Nós temos os mesmos sonhos, perché abbiamo gli stessi sogni. diferentes contextos dos sonhos. Sono diversi contesti dei Mas a sogni, alma humana ma l'animo umano foi feita para sonhar. è stata fatta per sognare. Sonhamos com uma família quando somos jovens. Sogniamo con una famiglia quando siamo giovani, Sonhamos com a formação profissional. sogniamo con una formazione professionale, Sonhamos com amigos. sogniamo anche con gli amici Sonhamos como igreja, e sogniamo come chiesa, com os propósitos que Deus tem colocado no coração de cada um de nós. con gli scopi che Dio ha messo nel cuore di ognuno di noi. Aliás, diz um sociólogo Dice un que sociologo quando o ser humano deixa de sonhar, che quando l'essere umano smette di sognare, ele inicia um processo de morte. lui inizia un processo di morte Ele perde o brilho dos olhos, e perde il brillo degli occhi, a paixão pela vida, anche la passione per la o vita desejo de realizar. e il desiderio di realizzare. A Bíblia diz que quando o Espírito de Deus fosse derramado, La Bibbia dice che quando lo Spirito di Dio verrà versato, uma das ações do Espírito
Una delle azioni dello Spirito seria fazer novamente os velhos terem sonhos. sarebbe, quando lo Spirito è stato versato, una delle azioni sarebbe far sognare i giovani, Porque uma i vecchi. das características do ser humano Perché una delle caratteristiche degli esseri umani é quando nós começamos a envelhecer, è quando incominciamo a invecchiare, parece que nós deixamos de sonhar com a possibilidade de ainda realizar muito. sembra che smettiamo di sognare con la possibilità di realizzare molto. Calculamos a possibilidade de realização Noi calcoliamo la possibilità di realizzazione baseado na força do nosso físico basandoci sulla forza dei nostri fisici ou na perspectiva dos dias que ainda temos para viver. o ancora nella prospettiva dei giorni che abbiamo da vivere. Mas quando o Espírito Santo vem sobre nós, Ma quando lo Spirito Santo viene su di noi, esta perspectiva muda. questa prospettiva cambia. Porque a Bíblia diz que os vossos velhos terão sonhos, Perché la Bibbia dice che i vostri vecchi sogneranno os jovens terão visões. e i giovani avranno visioni. Mas uma coisa que eu percebo por onde eu vou Ma una cosa che comprendo dovunque vado é que pessoas têm sonhos que foram despedaçados. è che le persone hanno dei sogni che sono stati spezzati. Entendem o que eu estou dizendo? Comprendete quello che dico? É aquele sonho de ter um casamento Ad esempio il sogno di avere un matrimonio que foi destruído por uma infidelidade conjugal. che è stato distrutto da una infedeltà coniugale. O sonho de ver a sua empresa crescer, Il sogno di vedere la tua impresa crescere que foi destruído pela traição de um parceiro. che è stato distrutto per il tradimento di un compagno. O sonho da amizade verdadeira, Il sogno di una vera amicizia em que o seu amigo virou as costas para e você. invece il tuo amico ti ha girato le spalle. O sonho de uma bela igreja, Il sogno di una bella chiesa que foi destruído pela infidelidade de algumas pessoas. che magari è stato distrutto per l'infedeltà di alcune Todos persone. nós aqui, Tutti noi qui, sem conhecer você pessoalmente, anche senza conoscervi personalmente, eu sei que você já teve pelo menos um sonho so che hai già avuto almeno un sogno que foi destruído. che è stato infranto, Talvez pela perda de alguém que você amava. forse per la perdita di qualcuno che A amavi, pessoa tão importante para você que você viu deixar a casa. una persona così importante per te che ha lasciato casa tua. O ponto não é se teremos sonhos despedaçados. Essa é uma verdade. Il punto non è se avremo dei sogni infranti, perché questa è una verità. A minha reflexão com vocês é o que estes sonhos despedaçados La mia riflessione con voi è che cosa questi sogni têm spezzati feito com você. hanno fatto nella tua vita. Tem gente que deixa de sonhar. Ci sono persone che smettono di sognare. Quem foi abandonado Chi è stato abbandonato acha que nunca mais pode confiar em ninguém. pensa che non può mai più aver fiducia di nessuno. O homem ou a mulher que perderam o amor L'uomo, la donna che hanno perso l'amore se deixam amargar no coração e na alma. permettono all'amarezza di toccare il loro cuore e la Não loro anima, imaginam mais que há a possibilidade de um grande e verdadeiro amor. e pensano che mai più proveranno un grande e vero amore. O amigo traído L'amico tradito não quer mais uma amizade non sincera. vuole più un'amicizia sincera, O que os sonhos que se despedaçaram na sua vida perché i sogni che sono stati spezzati nella tua têm vita, feito com você? che cosa questi sogni hanno fatto con te? Que tipo de pessoa tem te transformado? Che tipo di persona sei diventato? Há alguns anos atrás, Anni fa eu fui dar um abraço em um amigo. sono andato ad abbracciare un amico E eu reparei que ele não me abraçava. e ho visto che lui non voleva abbracciare. Eu gosto de abraço. E a me Quem piace gosta di abbracciare. abraço? A chi piace abbracciare? Abraço apertado, Un abbraccio stretto que cura a alma da che gente. guarisce la nostra anima. Então fui conversar com outro amigo que também o conhecia. Allora ho parlato con un altro amico che lo E disse conosceva para ele que achava estranho a maneira com que ele me e gli ho abraçava. detto che era strano Distante. il modo come mi teneva alla distanza. E esse outro amigo então me disse: E questo amico invece mi ha detto: ele não consegue abraçar ninguém, lui non abbraccia nessuno, non è solo con te. desde que o seu pai e a sua mãe o abandonaram. Da quando suo padre e sua madre lo hanno abbandonato, Ele não consegue abraçar. lui non riesce. O que os sonhos despedaçados da sua vida Che cosa i sogni spezzati nella tua têm vita feito com você? hanno fatto con te? Vamos ler um texto bíblico para nós pensarmos sobre isso Guardiamo rapidinho. un testo biblico per riuscire a pensare su questo. Segunda de Samuel, Guardiamo Seconda Samuele, capítulo 12, capitolo 12,
versículos de 15 a 24. Seconda Samuele 12, dai versi 15 al 24. Seconda Samuele 15. 12, de 15 a 24. 12 dal 15 al 24. Il Signore colpì il bambino che la moglie di Uria aveva partorito a Davide ed esse cadde gravemente ammalato. Davide quindi rivolse suppliche a Dio per il bambino e digiunò. Poi venne e passò la notte disteso per terra. Gli anziani della casa sua insistettero presso di lui perché egli si alzasse da terra, ma egli non volle e rifiutò di prendere cibo con loro. Il 7° giorno il bambino morì. I servitori di Davide non osavano fargli sapere che il bambino era morto, perché dicevano: quando il bambino era ancora vivo, gli abbiamo parlato ed egli non ha dato ascolto alle nostre parole. Come faremo ora a dirgli che il bambino è morto? Potrebbe commettere un gesto disperato. Ma Davide, vedendo che i suoi servitori bisbigliavano tra di loro, comprese che il bambino era morto e disse ai suoi servitori: è morto il bambino? Quelli risposi: è morto. Allora Davide si alzò da terra, si lavò, si unse e si cambiò le vesti. Poi andò nella casa del Signore e vi si prostrò. Tornato a casa sua, chiesi che gli portassero da mangiare e ne mangiò. Fino al 24. I suoi servitori gli dissero: che cosa fai? Quando il bambino era ancora vivo digiunavi e piangevi, ora che è morto ti alzi e mangi. Egli rispose: quando il bambino era ancora vivo digiunavo e piangevo perché dicevo: chissà che il Signore non abbia pietà di me e il bambino non resti in vita? Ma ora che è morto, perché dovrei digiunare? Posso forse farlo ritornare? Io andrò da lui, ma egli non ritornerà da me. Poi Davide consolò Batseba, sua moglie, entrò da lei e si unì a lei e lei partorì un figlio che si chiamò Salomone. Amém. O que os sonhos que se despedaçaram na sua vida têm Cos'è che i feito com sogni hanno você? fatto nella tua vita? A primeira pergunta que nós precisamos fazer, e deixe o texto aberto aí na sua frente, Lasciate il testo aperto e la prima domanda che noi dobbiamo fare é por que os nossos sonhos se despedaçam? è perché i nostri sogni si spezzano. Porque se nós entendermos o caminho que nos levou Perché se noi comprendiamo la strada che ci ha portato até onde nós estamos hoje, fino a dove siamo oggi, a cura de Deus pode se efetuar em nós com muito mais facilidade. la cura di Dio può toccarci con più facilità. Primeira causa pela qual os nossos sonhos se despedaçam, La prima causa per le quali i nostri sogni vengono spezzati. e se você olhar para o texto no versículos de 1 a E 14, se guarderai il testo dall'1 al 14, é por causa do pecado. è per via del peccato. Davi teve um caso Davide ha avuto un caso com uma mulher que não lhe pertencia. con una donna che non gli Ele apparteneva. era rei de Israel, Lui era il re di tinha Israele direito a todas as mulheres e que ele aveva quisesse, diritto a tutte le donne che voleva, mas ele não tinha direito àquela ma mulher. non aveva diritto a quella donna. Então, por ganância, Allora per gananza, por desejo per incontrolável, un desiderio incontrollato, diz a Bíblia que ele cobiça a mulher de um dos seus generais. la Bibbia dice che lui desidera la moglie di uno dei E suoi ele generali toma aquela mulher para ser sua, e lui prende quella donna come sua, ele planeja a morte do seu general, pianifica la morte del suo que generale assim acontece, e così e avviene. ele então, tomando essa mulher como E sua, allora lui prendendo questa donna come se ela fosse se sua, engravida lei rimane e incinta, ela tem um filho, ha un figlio, mas esse filho não tinha a bênção do ma Senhor. questo figlio non aveva la O que benedizione. não tinha a bênção do Senhor não era a criança, o que não Non tinha era a il bênção do bambino che non Senhor aveva la benedizione. foram as ovviamente. atitudes de Davi que conduziram ao nascimento dessa Sono criança. state le attitudini di Davide che hanno portato alla nascita a questo bambino. E a mão do Senhor pesou sobre E isso. la mano del Signore Aquela è criança pesata se su adoeceu questo. mortalmente Il bambino si è malato e veio a falecer. ed è morto. Muitas vezes os nossos sonhos são despedaçados Molte volte i nostri sogni sono spezzati porque nós
falhamos, Perché noi abbiamo porque sbagliato. nós erramos, Perché noi abbiamo porque sbagliato. nós pecamos. Perché noi abbiamo peccato. E Deus então coloca a sua mão sobre nós. Allora Dio mette la sua mano su di noi. Porque embora Deus nos ame Perché anche se Dio ci ama, de forma incalculável ao ser in un humano, modo che non possiamo immaginare, Deus não pode aprovar o pecado. Dio non approva il peccato, non lo può fare. Talvez o seu sonho foi despedaçado Forse il tuo sogno è stato infranto por seu próprio pecado. per il tuo peccato. Eu conheço um pai Io conosco un papà que no momento de ira che in un momento di rabbia disse ao seu filho: saia desta casa. ha detto a suo figlio: via da questa casa. E o menino, em meio a lágrimas, E il ragazzo, piangendo, saiu è uscito e nunca mais voltou. e non è mai più tornato. E hoje o pai, anos depois, E oggi quel padre, anni dopo, com o coração partido, con il cuore rotto, chora a vida do filho que ele colocou para fora de casa. piange la vita di quel figlio che lui stesso ha detto di andare via. Às vezes o seu sonho se despedaçou porque você errou, A volte i tuoi sogni si spezzano per i tuoi errori, porque você falhou. perché tu hai mancato. Mas os nossos sonhos também se despedaçam Ma i nostri sogni si spezzano anche pela própria mão de Deus. per la propria mano di Dio. Quem adoeceu o menino foi o Senhor. Chi ha fatto ammalare quel bambino è stato Dio stesso. A Bíblia diz que o coração do homem pode sonhar, La Bibbia dice che il cuore dell'uomo può sognare, mas a resposta final vem das mãos de Deus. ma la risposta finale verrà dalle mani di Dio. Deus abre portas Dio apre porte e Deus fecha portas. e Dio chiude le porte. E nós não entendemos, E noi non comprendiamo, mas Deus tem informações que nós não temos. ma Dio ha delle informazioni che noi non ne abbiamo. Às vezes ele fecha portas A volte Lui chiude le que porte doem muito para che nós, ci fanno davvero male, mas que é para o nosso próprio bem. ma che porterà invece bene ad ognuno di noi. É como os nossos próprios filhos. Come i nostri propri figli. Muitas vezes eu, Molte volte io, que sou apaixonado pelos meus filhos, che sono innamorato dei miei figli, tive que fazer alguma coisa para eles ho dovuto fare qualcosa per loro que doeu muito no meu coração, che ha fatto molto male al mio cuore que doeu muito no deles, e ha fatto molto male anche al loro cuore, mas eu precisava fazer porque como pai ma dovevo farlo perché come padre eu sabia que era o melhor para eles. io sapevo che era il meglio per loro. Eles não entendiam. Loro non comprendevano. Eu chorava por dentro, Io piangevo dentro di mas me, sabia que era o melhor para ma eles. sapevo che era il meglio per loro. Lembra quando você levou o seu filhinho para tomar a primeira injeção? Ti ricordi quando hai portato il tuo bambino a fare la prima puntura? E quando ele via a injeção, E quando ha visto la puntura começava a chorar, e iniziava a piangere e você dizia para ele: não vai doer. e tu gli dicevi non ti farà male. Era verdade? Era vero? Não. Non era Ia vero. doer. Sicuramente faceva Ele male. iria chorar. Avrebbe pianto. Você iria chorar Anche junto. tu avresti pianto. Mas era importante para ele tomar aquela Ma era vacina. importante per lui quella puntura. Muitos dos nossos sonhos se despedaçam Molti dei nostri sogni sono porque rotti Deus faz isso a nosso favor, perché Dio fa questo per il nostro para nos bene, livrar de algo pior, per liberarci di qualcosa di para peggio, nos trazer para Ele, per portarci a Lui, para nos fazer mais parecidos com per Jesus. farci più simili a Lui. E às vezes nós choramos e dizemos: por quê? Por quê? E a volte noi piangiamo e diciamo perché? Perché? E a voz de Deus não volta aos nossos ouvidos, E la voce di Dio non torna alle nostre porque orecchie. nem sempre Deus nos dá explicação. Perché non sempre Dio ci dà una spiegazione. Lembram de Jó Vi ricordate Giobbe? no Velho Testamento? Antico Testamento? Jó era um homem bom, Giobbe era un uomo buono. era justo, Era giusto. correto diante de Deus e dos Corretto homens. davanti a Dio e davanti agli uomini. Mas de repente, Ma ad un tratto toda a desgraça do universo tutta la disgrazia parece dell'universo cair na cabeça de Jó. sembra fosse caduta sulla testa Ele di perde os seus Giobbe. filhos, Ha perso i suoi figli, ele perde os seus bens, ha perso i suoi beni, ele perde a sua saúde, ha perso la sua salute e agora com o corpo cheio de chagas,
chagas, de E adesso feridas, con il corpo pieno di piaghe e di ferite, os seus amigos começam a dizer para ele que Deus não o amava. i suoi amici iniziano a dire forse Dio non ti ama. A sua esposa manda com que ele amaldiçoe a Deus e La morra. moglie dice maledice il tuo Dio e muore. E no meio desta confusão toda, E in mezzo a tutta questa de confusione sonhos di despedaçados, sogni spezzati, Jó vira-se para Deus Giobbe si gira verso Dio e faz 14 perguntas para Deus. e fa 14 domande a Dio. Por que é que o Senhor não me matou no ventre da minha mãe? Perché non mi hai ucciso nel grembo di mia Por que que o Senhor madre? me permitiu nascer? Perché hai permesso che io nascessi? Por que que os seios da minha mãe não se secaram? Perché i seni di mia madre non si Para que eu sono não tivesse seccati? alimento e Perché morresse? io non avessi alimento e morissi? 14 perguntas Sono Jó 14 fez para domande Deus. che Giobbe ha fatto a Dio. Sabe quantas respostas Deus deu para Jó? Sapete quante risposte Dio ha dato a Giobbe? Nenhuma. Neanche una. Nenhuma. Neanche una. Ao contrário, Al contrario, Deus fez para Jó Dio ha fatto per Giobbe 72 perguntas. 72 altre domande. Jó, onde é que você estava quando eu criei o Giobbe mundo? dove era? Giobbe dove eri quando hai creato il mondo? Jó, quem foi meu conselheiro? Giobbe chi era il mio consigliere? Jó, quem foi que deu nome a todas as estrelas do Giobbe chi ha céu? dato il nome a tutte le stelle Jó, del quem cielo? fez separação entre a terra seca e as águas? Giobbe chi ha separato la Deus terra estava asciutta dizendo e para l'acqua? Jó: Jó, quem é você e Dio quem gli sou stava eu? dicendo chi sei tu e chi sono io. Deus às vezes não responde às nossas Dio a perguntas. volte non risponderà alle nostre Ele nos faz domande. outras Ele perguntas. ci farà altre E domande. para você que os sonhos foram E per despedaçados te che hai avuto i sogni e spezzati você não entende, e non comprendi, Deus pergunta a você e a mim: Dio voglio domandare a te e a me: quem é você diante da infinidade do seu chi Deus? sei tu davanti alla grandezza del tuo Dio? Quem é você para me conhecer? Chi sei tu per conoscermi? Para saber dos meus desígnios, Per sapere i miei disegni, dos meus planos? i miei piani? E assim como Jeremias disse no capítulo E 29, così come Geremia ha detto nel capitolo 29: eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz io o Senhor. so quali sono i pensieri che ho per voi, dice il Pensamentos Signore. bons, Pensieri buoni, Pensamentos di di pace, paz. di pace, para dar a você o fim que você deseja. per darti un futuro. Deus ama você. Dio ti ama Ele tem o melhor para você. e ha il meglio per te, Ainda que você não entenda agora, anche se adesso non lo stai ainda que comprendendo, você esteja num túnel e não enxergue a anche saída, se tu sei in un tunnel e non riesci a vedere, Deus está no controle da sua vida. Lui ha il controllo della tua E vita. portas que se abrem ou que se E fecham porte che si chiudono, che si aprono, são as mesmas, sono le stesse. se abertas ou fechadas por Deus. Se Você sono pode dizer aperte amém? o chiuse da Dio, sono sempre buone. Terceira razão pela qual os nossos sonhos se despedaçam La terza ragione per la quale i nostri sogni si rompono é que este mundo não é justo. è che questo mondo non è giusto. A Bíblia diz que este mundo jaz La Bibbia dice che questo mondo giace no maligno nel maligno e que ele nos odeia, e che lui ci e odia, que ele nos persegue, ci e perseguita que ele arma armadilhas, e crea delle armazioni per e noi que ele tenta trazer a tristeza na nossa e cerca vida. di portare la tristezza nella nostra vita. Neste mundo, In questo o mondo homem bom e fiel l'uomo buono e fedele perde o trabalho, perde il suo lavoro, enquanto um outro homem profano finché quell'altro profano às vezes é promovido. a volte è anche promosso. Uma mulher que é boa esposa e boa mãe Una donna che è una buona moglie, una buona sposa, perde o marido para uma prostituta. perde il marito per una prostituta. O casal que ensina bem o filho, Una coppia che ha curato bene i propri figli. às vezes vê o seu filho sair por caminhos que ele não A queria. volte vedi suo figlio andare per delle strade che loro non Este avrebbero mundo scelto está per lui. debaixo da influência Questo maligna. mondo è sotto l'influenza del male E nós vemos o ímpio prosperar, e vediamo l'empio che prospera enquanto às vezes nós sofremos. e a volte noi soffriamo, Mas isso não é novo ma também. questo non è nuovo. Leia os Salmos Leggete i e Salmi, leia o Salmo 73. leggete il Salmo 73. Asaf escreveu este salmo Asaf ha scritto questo no salmo fundo dos sonhos dele que havia sido dal despedaçado. profondo dei suoi sogni E infranti. sabe o que ele E diz? sapete cosa ha detto? Senhor, Signore, inútil
Inutile me foi manter limpas as minhas mãos è stato tenere pulite le e mani puro o meu e coração, puro il mio cuore, porque eu sofro perché soffro enquanto o ímpio prospera. mentre l'empio prospera. Asaf chegou ao ponto de dizer que o ímpio Asaf è arrivato al punto di dire che l'empio não tinha sequer dores. non aveva neanche E dolori. sabe o que ele está dizendo? E sapete cosa vuole dire? Senhor, não me adiantou ser crente. Signore, a che cosa mi è giovato essere un buon credente? Não me adiantou te amar. È inutile amarti. Não me adiantou frequentar uma igreja e ser È fiel. inutile essere stato in una chiesa fedele. Porque as coisas ruins acontecem para mim. Perché le cose brutte arrivano anche a me. E eu conheço pessoas que não temem ao Senhor, E io conosco gente che non ti teme, non que ti não andam ama, nos teus caminhos non camminano per le tue e que strade. parece que tudo vai bem na vida E deles. sembra che tutto vada bene nella loro vita. Não é verdade, irmãos? Non è vero? Se formos sinceros, Se siamo sinceri, talvez você hoje forse anche tu oggi gostaria de se levantar aí e dizer: eu estou assim como Jó. volevi alzarti como e dire Asaf. sì, sono qua come Giobbe e come Asaf. Meu coração está amargo, Il mio cuore è amareggiato porque os meus sonhos se despedaçaram. perché i miei sogni sono stati E às spezzati. vezes você vai dizer: eu sou fiel a Deus. E a volte dirai, ma io sono fedele a Dio, Eu amo a Deus. amo a Dio. Por que a enfermidade chegou na minha casa Perché l'infermità è arrivata da me, a casa e não mia. chegou na casa do meu vizinho que não ama a Deus? Perché invece non è il mio vicino che non ama Dio ad essere infermo? Porque se dependesse de nós, Perché se dipendesse da noi, nós mandaríamos todas as coisas ruins para os outros, não é verdade? noi avremmo mandato le cose brutte agli altri E pediríamos apenas as boas e para nós. vorremmo solo quelle buone per noi. Mas esse mundo jaz no Ma maligno. questo mondo giace nel maligno. Nós ainda não chegamos no céu. Noi non siamo ancora arrivati in cielo. Nós estamos experimentando aqui fragmentos da vida eterna. Noi stiamo sperimentando qua dei frammenti della vita eterna. Mas a plenitude da presenza de Deus nós usufruiremos com Ele na glória. Ma la pienezza della presenza di Dio, allora usufruiremo di questo con Lui sulla gloria. Neste mundo tereis aflições. La Bibbia dice che in questo mondo avrete afflizioni. Mas agora me ajudem. Ma adesso aiutatemi. Diga para o outro. Dite all'altro. Tenha bom ânimo. Jesus venceu. Cerca di avere buon animo, Gesù ha vinto. E você vai vencer. E anche tu vincerai. Amém. Amen. Agora vamos entender o que podemos fazer quando os nossos sonhos se despedaçam. Adesso comprendiamo invece cosa fare quando i nostri sogni sono stati infranti. Vejam depois os versículos 16 e 17. Guardate i versi 16 e 17. Quando a criança estava doente, Quando il bambino era malato, Davi orou, Davide ha pregato. Davi jejuou, Davide ha digiunato. Davi se humilhou, Davide si è umiliato. ele vestiu panos de saco, Si è vestito di sacco. ele se assentou sobre cinzas, Si è seduto sulle que ceneri. é uma ideia veterotestamentária Che è un'idea dell'Antico Testamento. da maior humilhação que um homem pode Della fazer. più grande umiliazione nella quale un uomo possa vivere. Sabe o que Davi nos ensina nesse texto? Sapete cosa ci insegna Davide in questo testo? Quando os seus sonhos estiverem despedaçando, Quando i tuoi sogni saranno spezzati, faça o que tiver nas suas mãos. quando si stanno spezzando, fai tutto ciò che ti è possibile nelle mani. Lute com todas as suas forças. Lotta con tutte le tue forze. Peça perdão à pessoa que você Chiedi feriu. perdono alla persona che hai ferito. Ore e busque a Deus em primeiro lugar. Prega, cerca Dio al primo posto. Seja o melhor funcionário. Sia il migliore lavoratore. Peça ajuda. Chiedi aiuto. Tente restaurar o casamento. Cerca di restaurare il Faça o que matrimonio. estiver nas suas mãos. Fai ciò che è nelle tue mani. Mas sabe qual é a segunda coisa que você Ma precisa sapete fazer? qual è la seconda cosa che dovete fare? Aceite aquilo que não pode ser mudado. Accettare ciò che tu non puoi più cambiare. Por mais que nós nos esforcemos, Anche se ci siamo sforzati tanto, há coisas que vão se perder. ci sono delle cose che si perderanno. Você vai chorar no leito de alguém que estava enfermo e faleceu. Tu piangerai sul letto di qualcuno che era malato ed è morto. Mesmo que você tenha orado muito, Anche se tu hai pregato tanto, mesmo que você tenha jejuado muito, anche se hai digiunato molto, mesmo que você tenha buscado todos os recursos anche se hai médicos, cercato tutte le risorse mediche, há casamentos que vão se desintegrar. ci sono dei matrimoni che si romperanno. Mesmo que você diga, me perdoe, eu errei.
Anche se tu dici perdonami, ho sbagliato. Me dá mais uma chance. Dammi ancora una chance. Deixa-me provar que eu sou diferente. Lasciami farti vedere che sono diverso. Existem pessoas que não vão mais acreditar em Ci você. sono delle persone che non ci crederanno E più vão virar as costas. e gireranno le E spalle vão sair pela porta da vida e usciranno per la porta della vita para nunca mais voltar. per non tornare più da te. É por isso que eu gosto muito de uma oração secular. È per questo che mi piace molto una preghiera secolare. Dizem que um dos pais da espiritualidade do deserto, no 4º século, Dicono che uno dei padri della spiritualità nel deserto, al IV secolo, fez esta oração: ha fatto questa preghiera. Senhor, Signore, dá-me força para mudar o que eu preciso, dammi forza per cambiare ciò di cui ho bisogno. serenidade para aceitar o que eu não posso Serenità per accettare quello che non posso cambiare. e sabedoria para discernir entre uma e outra. E sapienza per discernere tra una cosa e l'altra. Entendem? Comprendete? Às vezes tentamos mudar o que não pode ser mudado, A volte noi cerchiamo di cambiare ciò che invece non può enquanto essere cambiato. a melhor terapia para alguns dos nossos sonhos despedaçados Ma la più grande terapia per alcuni dei nostri sogni infranti é simplesmente aceitar, è semplicemente accettare. para que o seu coração não adoeça mais ainda. Perché il tuo cuore non rimanga ancora più malato. Estão me entendendo? Riuscite a comprendermi? Primeiro, faça o que estiver nas suas mãos. Prima di tutto fai tutto ciò che è possibile. Segundo, aceite o que Secondo, não pode ser mudado. accetta quello che ormai non può essere cambiato. E eu termino agora com esse terceiro. E chiudo con il terzo. Preste atenção em mim State minuto. attenti qua a me. Creia Credete que mesmo no momento de maior dificuldade da sua vida, che anche nel momento di più grande difficoltà nella tua Deus vita, pode realizar o maior milagre da sua história. Dio può realizzare il più grande miracolo della sua Louvado seja o storia. nome do Senhor. Olha o versículo 24. Guardate qua il verso 24. Deixa sua mente viajar no texto um pouquinho Permetti comigo. alla tua mente di viaggiare nel testo con me. Davi está ferido, Davide è ferito, triste, triste, amargurado, amareggiato, sem comer. senza mangiare. Os seus próprios servos não entendiam. Anche i suoi servitori non lo capivano. Quando ele descobre que a criança morreu, Quando scopre che il bambino è morto, que ele aceitou a morte da criança, allora lui ha accettato quella morte. que os seus servos perguntam: o que é isto que você está fazendo? Allora i suoi servi dicono: ma scusa, ma cosa stai facendo? Você estava chorando e jejuando ontem, Stavi pregando e stavi digiunando ieri. e hoje você tomou banho e passou unguento na cabeça. E oggi hai fatto la doccia, hai fatto il bagno e hai messo anche l'olio sulla testa. Olha o segno di segundo gioia. conceito de você aceitar o que não pode ser mudado. Guardate il secondo concetto di accettare ciò che non puoi cambiare. Davi disse: Davide dice: enquanto tinha esperança, finché avevo speranza, eu lutei. ho lottato. A criança é morta. Il bambino è morto. Ele não virá a mim. Ha detto: non tornerà a me. Eu irei a ele. Casomai sarò io ad andare a lui. Eu perdi um irmão Io ho perso un fratello com 18 anos de idade. con 18 anni d'età. O melhor filho da minha mãe. Era il migliore figlio di mia madre. Eu era menor que ele, Io ero più mas eu piccolo, observava ma o osservavo amor e o carinho que ele tinha pela mamãe. l'amore e l'affetto che aveva per la mamma. Ele não voltava para casa sem uma flor para minha mãe, Non tornava mai a casa senza portare un fiore a mia madre, sem algo para fazer a mamãe feliz. senza qualcosa nelle mani per far felice alla Mas mamma. um dia um amigo, numa brincadeira estúpida, Ma un giorno un amico con un gioco com stupido, uma arma, con un'arma, foi brincar de assaltá-lo. ha cercato di scherzare con lui, tipo è un assalto, E a arma disparou um tiro na cabeça do meu irmão. e l'arma ha sparato un colpo nella testa di mio fratello E ele faleceu imediatamente. e lui è morto all'istante. Eu vi Io l'ho visto. a vida sair pelos olhos da minha mãe. Io ho visto la vita che usciva dagli occhi di mia madre. Ela nunca mais foi a mesma pessoa. Lei non è stata mai più la stessa persona. Ela tem 82 anos de idade. Lei oggi ha 82 anni d'età E a tristeza ainda é estampada no rosto dela. e la tristezza è ancora stampata sul suo viso. Por quê? Perché?
Eu acho que a minha mãe falhou de perceber este último ensinamento. Credo che mia madre ha mancato nel comprendere questo ultimo Há coisas que realmente insegnamento. nos ferem, Ci sono delle cose che veramente ci feriscono que nos machucam muito. e che ci fanno davvero male. E que você diz assim, eu nunca mais serei feliz. E che tu dirai io mai più sarò felice. Eu nunca mais conquistarei o que eu tinha. Mai più conquisterò ciò che avevo. Minha vida nunca mais será a mesma. La mia vita non sarà mai più la stessa. Isto é uma mentira. E questa è una menzogna. A sua vida pode ser ainda melhor. La tua vita può essere Alleluia. ancora migliore. O filho não vai ser devolvido. Il figlio non tornerà Não quer indietro. dizer que você terá um filho melhor ou mais bonito. Non vuol dire che per forza avrai un figlio più bello o migliore. Quer dizer que Deus vai dar um novo sentido à sua Ma história. vuol dire che Dio darà un nuovo senso alla tua Porque storia. veja o versículo 24. Perché guardate il verso 24. Davi volta para casa, Davide torna a casa consola sua esposa, e consola sua moglie deita-se com ela e sta con lei e ela se engravida. e lei rimane E ela incinta dá à luz um filho e dà alla luce a un que figlio foi chamado Salomão. che lo hanno chiamato Se Salomone. parássemos aqui já estava bom demais. Anche se solo ci fermassimo qui andava già tutto bene. Deus restaurou a possibilidade de ser pai a Davi. Dio ha restaurato la possibilità della paternità a Davide. Mas Deus não simplesmente dá um filho a Davi. Ma Dio non solo ha dato un figlio a Não é um Davide, filho qualquer. non è un figlio qualsiasi. O homem mais sábio Gli ha dato l'uomo più que saggio antes de Jesus Cristo prima di Gesù pisou a face da che terra. ha toccato la terra. Daquele lugar de dor, Là, dal suo dolore, daquele lugar de sofrimento, dalla sua sofferenza, nasce o homem que constrói o templo, nasce l'uomo che ha costruito il nasce o tempio. homem que restaura o culto a Deus, Nasce l'uomo che ha e nasce o restaurato il homem culto a mais Dio. inteligente que já pisou a E face da nasce terra. l'uomo più intelligente che abbia mai Da messo sua i dor, piedi Deus sulla pode tirar terra. alegria. Dal tuo dolore Dio può Do seu trarre la sofrimento, gioia. consolo. Dalla tua E sofferenza da sua história, consolazione. um novo capítulo muito mais E bonito. dalla tua storia può togliere un capitolo ancora più bello. Porque mais poder tem o Senhor de fazer na nossa vida Perché il Signore ha più potenza nella nostra do que a vita nossa história de nos ferir. che la nostra stessa storia e le nostre Eu não ferite. sei quais sonhos já foram despedaçados na sua Io vida. non so quali sono stati i sogni spezzati nella tua E eu vita. não sei como você está nesta manhã. E non so come sei Eu questa conheço mattina. muito pouco vocês. Perché vi conosco davvero poco. Mas quando eu orava lá em casa Ma quando pregavo là e pedia a Deus uma casa palavra para repartir com e vocês, chiedevo a Dio una parola per condividere con essa é a voi, palavra que veio ao meu coração. questa è la parola che ho avuto al cuore. Quem sabe hoje Nel aqui cuore. precisa, Deus me trouxe aqui para te dizer Forse Dio ti ha portato qua per dirti que você precisa continuar lutando. che tu devi continuare a lottare. Quem sabe Deus me trouxe aqui nessa manhã para dizer a alguns de vocês Forse Dio invece mi ha portato qua questa mattina per dire ad alcuni di voi que é hora de aceitar. che è il momento di accettare. Let it go. Lasciate andare. Aceite o que não pode ser mudado. Accettate quello che voi non potete più cambiare. Mas eu tenho certeza Ma io sono certo que para todos nós aqui, inclusive para minha che vida, per tutti noi qua, anche per la mia vita, Deus me trouxe aqui Dio mi ha portato qui para dizer para todos nós per dire a tutti noi que há algo muito mais belo, che qualcosa di molto più bello, muito maior, molto più que grande, vai trazer muito mais honra e glória para Ele porterà molto più onore e e gloria alegria per para lui. todos nós. E lui ha qualcosa per tutti Pode noi. surgir aqui nessa manhã. Forse questa mattina lui ti Se sta già você abrir o seu parlando. coração para Se Deus. tu aprirai il tuo cuore a Dio. Aleluia. Alleluia. Amém. Amen. E eu queria então convidar você. E a me piacerebbe Eu creio na invitarti. cura de Deus para as nossas Io vidas. credo nella guarigione Eu di Dio creio per na la nostra transformação de vita. Deus. Io credo nella E trasformazione eu di queria Dio. convidar você que
está lutando por um sonho E para vorrei se levantar invitarti, para nós proprio orarmos te che juntos. stai lottando per il tuo sogno, Non sei se che você ti pode vir à alzi, frente por se causa vuoi do venire espaço, anche davanti, ou como for o costume aqui da igreja, se puder vir à frente, venha à se frente. potete venire qua davanti, io Você que vorrei está pregare con lutando, o seu voi. sonho ainda não despedaçou, Voglio pregare per coloro mas che parece que il está. sogno ancora non si è spezzato, Não tu stai desista. ancora lottando. Faça o que estiver ao seu alcance. Fai quello che puoi fare. Saia aqui da igreja hoje e vai encontrar essa pessoa. Esci dalla chiesa oggi e vai a trovare quella persona. Ligue para a pessoa. Chiama la persona. Peça perdão. Che ti perdono. Diga, me dê mais uma chance. Digli, dammi ancora una chance. Eu quero recomeçar. Voglio ricominciare. Talvez é com Deus esse encontro que você precisa ter. Forse devi avere un incontro E direttamente você con precisa Dio. agora rasgar o seu coração E devi rompere il tuo e cuore. dizer: Senhor, me dá mais uma chance. E dire, Signore, voglio ancora Eu una sei que eu chance. errei. Io so di aver Eu sbagliato. preciso da tua mão sobre a minha Ho vida. bisogno della tua Comece mano a sulla mia orar por vita. você agora. Inizia a Comece pregare a per te ministrar no stesso seu adesso. coração. Inizia a Mas eu quero ministrare nel convidar tuo cuore. aqueles que precisam aceitar. Ma voglio invitare anche coloro che devono accettare. Já aconteceu. È già successo. Não adianta mais você ficar segurando. È inutile che tu trattenga. Vai adoecer você. Questo ti farà ammalare. Vai ferir as pessoas perto de você. Questo ti feriranno le Vai te fazer uma persone. pessoa doente emocionalmente. Questo ti farà diventare malato E emotivamente. Deus me trouxe aqui para te dizer: E Dio mi ha portato qua per dirti: let it go. lascia andare, Deixe. lascia andare. Senhor Jesus, Signore Gesù, começa a promover cura no coração das pessoas aqui, Deus, para a tua Inizia honra e a tua a glória. promuovere guarigione nel Nós cuore delle cremos na persone. restauração da nossa vida. Per il tuo onore e la tua gloria. Noi Nós crediamo nella cremos restaurazione della em nostra vita. reescrever a nossa história. Noi crediamo nel riscrivere la storia. Apara, Senhor, as nossas lágrimas. Signore, asciuga le nostre lacrime. Aqueles que com dor no coração se colocam diante do Senhor. Coloro che con dolore nel cuore Enxuga essa lágrima, Senhor, sono davanti a te, asciuga le loro e lacrime. fala com amor ao coração de cada um deles. Signore, parla con amore nel cuore di ognuno di loro. Eu sei o que você passa. Io so, Eu sinto a sua dor, io sento il tuo dolore, porque eu senti essa mesma dor na vida do meu filho. perché ho sentito lo stesso dolore nella Se vita di você mio se sente figlio. traído, eu fui traído. Se tu ti senti tradito, io sono Se stato te tradito. perseguem, me perseguiram. Se ti hanno perseguitato prima me. Se você está ferido, me feriram. Se tu sei stato ferito, anch'io sono stato ferito. E se estão tentando te matar, E se cercano di ucciderti, mataram meu filho. ricordati che hanno ucciso prima Tende mio bom figlio. ânimo. Abbi buon animo. Eu estou com você. Io sono con te. Seu coração pode ser curado. Il tuo cuore può essere Senhor, faz guarito. esse milagre aqui agora de manhã, Signore, Senhor, para a tua honra e a tua Fai questo glória. miracolo questa mattina Cura per il tuo esses onore e gloria. corações. Guarisci questi cuori. Se você precisa deixar agora esse sonho que já se despedaçou, Se tu devi lasciare questo sogno spezzato, peça a Deus cura para suas emoções. un sogno già infranto, Peça a chiedi Deus a Dio cura guarigione para sua alma. per la tua anima. Diga para Deus: Senhor, eu não quero ser amargo. Dì a Dio, Signore, non voglio essere amareggiato. Eu entendo que se foi. Io capisco Que acabou. che è finita. Eu entendo que já não está mais aqui. Io capisco che non posso più fare niente. Senhor, cura esse coração. Signore, guarisci questo cuore. Tira essa dor da alma. Togli questo Essa dolore angústia do dell'anima. coração, Senhor. Togli l'angoscia nel Essa profondo mente del inquieta. cuore. Togli, Signore, la mente Diz agora, agitata. como o salmista disse: aquieta-te, ó minha alma. Di a te stesso, adesso come ha detto il salmista. Porque te perturbas dentro em Anima mim. mia, Aquieta, ó riposati. minha alma. Riposati. E por último, eu quero pedir a você Per ultimo voglio chiederti que tenha coragem para crer che tu abbia il coraggio di credere que algo novo e belo che qualcosa di nuovo e pode bello surgir na sua história. può venire nella tua storia. Talvez você está lá atrás e não pode vir aqui à frente, mas eu Forse quero sei pedir a là você agora que dietro, se non sei venuto coloque qua diante de davanti. Deus Voglio chiederti, mettiti davanti a e Dio creia. e credete. Você pode estar desempregado, Forse sei senza un lavoro, abandonado por um amor,
Forse sei stato abbandonato da qualcuno che longe da amavi, família, lontano dalla tua famiglia, lutando contra um vício que parece invencível. o magari stai lottando contro un vizio che ti sembra Creia agora invincibile. que Deus pode fazer uma nova história na sua Credi vida. adesso che Dio può fare una storia nuova nella tua vita. Levanta suas mãos agora para os céus e diz: Alza le tue mani verso il Senhor, eu cielo creio. e di Signore io credo. Diz bem alto: Digli con Senhor, la eu voce forte: creio. Signore io credo. Eu creio numa nova história. Io credo in una nuova storia. Eu creio numa nova vida. Io credo in una nuova Eu creio vita. numa vida restaurada. Io credo in una vita Eu creio no meu restaurata. coração sarado. Io credo in un cuore guarito. Eu creio nas minhas emoções Io credo restauradas. nelle mie emozioni Porque não restaurate. depende de mim. Non dipende da É o me. teu poder, È la Senhor, tua potenza, que se Signore, aperfeiçoa na minha fraqueza. che si perfeziona Agora nella mia louve o nome do debolezza. Senhor. Diga: louvado seja o teu nome, Adesso Senhor. dite: lodato sia il tuo nome, Signore. Mesmo na dor, Diglielo diga: anche Senhor, nel eu te dolore. amo. Di Signore ti amo Eu sei que tu me amas e so che anche tu mi e ami que a tua bondade está sobre a minha vida. e che la tua bontà è sulla mia vita. Senhor, traz paz Signore, portami pace e cura e guarigione. e restaura os sonhos. Restaura i miei sogni. Transforma o nosso pranto Trasforma il nostro pianto em dança, in danza a tristeza em e la alegria, tristezza in para a gioia. honra e para a glória do Senhor. Per il tuo onore, per la No tua nome di gloria. Jesus. Nel nome di Gesù. Vamos dar uma salva de palmas para Ele, Facciamo un queridos. applauso a questo Dio che può. Louvado seja o nome do nosso Deus. Obrigado, queridos. Deus abençoe. Che Dio continua a benedirvi. Eu e a Ana amamos vocês. Io e Anna vi amiamo. Obrigado, pastora. Amamos você, querida. Stiamo là alla presenza di Dio. Stai alla presenza di Dio. Lascia che la sua guarigione tocchi la tua anima. Inizia a mettere davanti a Dio quel sogno infranto. A mettere davanti a Dio invece quel sogno che devi chiudere per incominciare un nuovo capitolo. E inizia a parlare con Dio. Inizia a dire: Signore, io credo oggi. Io credo oggi. Inizia a dire a Dio quanto soffri per questo. Inizia a confessare, a dire a Dio quanto soffri per quello amico tradito. Inizia a chiedere a Dio di guarirti tutti quegli anni dove hai investito, anni investendo, dando la vita, ed un tratto sei rimasto frustrato. Io voglio dirti una cosa che una volta ha cambiato la mia storia. Il Signore mi ha detto così, ho predicato una volta su questo: anche se tu hai seminato tanto in un terreno e non hai raccolto, la raccolta non viene dagli uomini e neanche dalla bontà del terreno. La raccolta viene da me. Hai seminato da una parte, ma raccoglierai da un'altra, perché sono io che faccio crescere. Per questo, anche se tu hai un dolore dicendo è ingiusto, ho seminato tanto, ho dato tanto in quella relazione, ho dato tanto in quella chiesa, ho dato tanto a quelle persone, sappi che Lui ti farà raccogliere da un'altra parte. Non raccoglierai da quella terra, ma raccoglierai dal Signore. E Lui ti farà raccogliere da una terra che non hai seminato, per la semina che avevi fatto in un altro terreno. E sarà veloce, perché Dio sa, Lui comprende gli anni davanti a te. Non pensare: oddio, devo rincominciare tutto da capo, perché Lui velocizza, perché tu hai già seminato, sei già pronto per la raccolta. E c'è la velocità di Dio in quello che farai. Inizia a ricevere oggi la sua guarigione. Lascia che lo Spirito Santo tocchi il tuo cuore.
questa sia l'ultima volta che tu metti la tua delusione davanti a Lui. Dio vuole che tu giri la pagina. E per altri, coloro che sanno invece che devono continuare a lottare, alzati, alza la tua mano e inizia a dire: Signore, io prendo forza nel tuo vigore e nella tua potenza. Dillo com'è: Signore, io prendo forza nel tuo vigore e nella tua potenza. Di nuovo: Signore, io prendo forza nel tuo vigore e nella tua potenza per riuscire a lottare ancora. Invece, se tu sei in quel caso che devi lasciare andare, alza adesso tu la tua mano e digli così: Signore Gesù, io oggi decido che non piangerò più e che non guarderò più indietro, perché tu vuoi e mi hai portato oggi qua per un nuovo inizio, come abbiamo imparato ieri, il primo giorno del resto delle nostre vite. Digli: ecco le mie lacrime, ecco il mio dolore, ecco la mia delusione e il mio dispiacere. Da oggi uscirò da qui con la certezza che il nuovo è davanti a me e che colui che ha iniziato una buona opera in me la porterà a compimento fino ai giorni di Cristo Gesù. Alziamo così le nostre mani e gli diciamo: io credo nella tua bontà sempre, e oggi prendo possesso della tua bontà sulla mia vita, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. E oggi prendo possesso della tua bontà sulla mia vita. Adesso metti la tua mano nel tuo cuore. È un segno, noi sappiamo che il cuore in fondo è nella mente, è lì la sede delle emozioni. Però fai così come un atto profetico e digli: cuore, rinfrancati, reagisci nel nome di Gesù. Torna a credere, torna a credere, torna a credere, torna a credere di cuore. Anche se gli uomini deludono, se le circostanze deludono, Dio non delude mai chiunque crede in Lui, e io credo nel mio Dio. Fai la tua dichiarazione di fede, alzati, alza la tua mano, alziamoci tutti e dichiariamo: io credo. Dili: io credo in colui che mi ha chiamato, io credo in colui che mi dà vita, io credo che Lui ha molto di più, molto di più, molto di più di quanto ho domandato o pensato, per la potenza che già opera nella mia vita. Signore, a te la lode. Non metto la mia fiducia nelle cose, nemmeno nelle persone. Questa mattina la mia fiducia è in colui che mi ama, che mi ha dato la vita e che fa di tutto per farmi del bene, perché pensa bene di me. Anche quando sbaglio mi vuole rialzare. Alleluia. Dà un grande applauso al Signore Gesù. Potete tornare ai vostri posti. E adesso, prima di concludere, noi vogliamo invitare, magari stai già tornando al tuo posto, forse sei venuto qua, chiunque sia venuto qua oggi per la prima volta, è la prima volta che sei in questo posto, e quindi vogliamo invitarti, chiunque
Vogliamo invitare chiunque sia qua per la prima volta e chiunque oggi voglia anche invitare Gesù nel proprio cuore. Quindi chiunque è qua per la prima volta, anche se sei già credente, e chiunque invece dice: io vorrei conoscere meglio Gesù, io vorrei incontrarmi con Lui, io vorrei avere un'esperienza sovrannaturale con il Dio della Bibbia. Guardatemi qua. Se sei qua oggi per la prima volta, fatti accompagnare da un tuo amico che ti ha portato, fatti accompagnare da qualcuno che è con te, se vuoi. Non è d'obbligo, nessuno obblighi nessuno. Ma se tu dici: io vorrei dare la mia vita a Dio e vorrei conoscerlo di più, noi vogliamo pregare per te, per la tua vita. Vogliamo pregare per te, per la tua storia. Se tu sei qua e dici: io vorrei, mi piacerebbe avere questa fede, mi piacerebbe davvero conoscerlo. La Bibbia dice che Lui è la porta, bussa. Se tu apri, Lui entrerà e farà la differenza nella tua vita e nella tua storia. Per questo corri qua davanti, non guardare chi è al tuo fianco, a meno che sia il tuo amico che vuole venire con te. La fede è una decisione che facciamo da soli. In cielo non ti presenterai, assolutamente non ti presenterai con loro, ti presenterai da solo. Per questo non pensare che cosa possono dire gli altri. Vieni qua da solo, di al tuo amico che ti ha portato: vieni con me, io vorrei invitare Gesù nel mio cuore, io vorrei conoscerlo meglio. E anche se sei solo qua visitandoci, anche così noi vogliamo pregare per la vostra vita, pregare per la vostra vita, perché possiate avere un incontro particolare con Lui, perché Lui possa, come ha fatto con noi, cambiare la vostra storia. Alziamoci tutti e facciamo questa preghiera insieme. Allora, anche se l'hai già fatto tante volte, è sempre bello. Io ogni volta dico: se ancora non conoscessi Gesù, vorrei venire lì e vorrei conoscerlo. Sapete, anni fa ero a una conferenza, ero già pastore e c'era David Wilkerson, era ancora vivo, era un palasport. Ha fatto un appello per la salvezza in un modo così semplice: solo chi vuole conoscere questo Dio, chi vuole Dio. E io e i pastori che eravamo là ci stavamo alzando, poi ci siamo guardati e abbiamo detto: ops, eravamo già credenti. Per la semplicità di un Vangelo dove non devi essere il supereroe per attingere, di un Vangelo dove puoi essere te, con i tuoi pregi e i tuoi difetti, di un Vangelo che non è un Vangelo dei supereroi, posso tutto, a me non succederà mai niente di male, ma invece di un Vangelo che dice: a me quando succede qualcosa di male, io ho qualcuno meraviglioso che viene e anche quando camminassi nella valle dell'ombra della morte sarà lì con me. Amen. Per questo corri qua davanti di: io vorrei conoscere meglio Dio, o piuttosto sono qua per la prima volta e vorrei ricevere la vostra preghiera, perché è un onore per noi pregare per voi e credere con voi e chiedere a Dio che nello stesso modo come ha toccato e ha cambiato la nostra vita, Lui possa toccare e cambiare anche la vostra. Non è per alcuni, è per chiunque lo desideri. Amen. Facciamo questa preghiera insieme se volete e poi pregheremo per voi. Facciamola insieme, tutta la Chiesa. Signore Gesù, io ti chiedo perdono per il mio peccato. Io oggi ti chiedo di entrare nel mio cuore e di cambiare la mia storia. Tu conosci la mia vita, tu conosci la profondità della mia anima e io so che 2000 anni fa su una croce tu hai dato la tua vita per me, perché io potessi essere guarito. E io oggi
sono qui perché voglio esserlo. Cambiami, trasformami, amami, guariscimi. Oggi, non domani, oggi nel nome di Gesù. Adesso chiederemo alla nostra leadership di pregare con voi, ai nostri leaders di cellula, al team apostolico. Preghiamo per ognuno di loro, per ognuno di loro, per ognuno di loro. Fai così con me e di wow. C'è una definizione per Dio. Dio è, guarda la persona che è vicino a te e digli: Dio è wow, wow. Alleluia, celebriamolo insieme. Gioiate con noi. La gioia del Signore è la mia forza, a Lui tutto l'onore e la gloria, ogni potenza e maestà appartengono a Lui per sempre. La gioia del Signore è la mia forza, a Lui tutto l'onore e la gloria, ogni potenza e maestà appartengono a Lui per sempre. Amen. Celebra il Re, esalta il Re, e scuoti il cielo adorando Lui. Celebra il Re, esalta il Re, alla sua presenza. Celebra il Re, esalta il Re, e scuoti il cielo adorando Lui. Celebra il Re, esalta il Re, alla sua presenza. Salta! La gioia del Signore è la mia forza, a Lui tutto l'onore e la gloria, ogni potenza e maestà appartengono. La gioia del Signore è la mia forza, a Lui tutto l'onore e la gloria, ogni potenza e maestà appartengono a Lui per sempre. Amen. Celebra il Re, esalta il Re, e scuoti il cielo adorando Lui. Celebra il Re, esalta il Re, adora il suo nome. Celebra il Re, esalta il Re, e scuoti il cielo adorando Lui. Celebra il Re, esalta il Re,
Alza la tua mano con me, facciamo questa preghiera insieme. Dio, grazie per questa giornata meravigliosa, grazie per quello che tu stai facendo per noi e grazie per quello che noi vogliamo scegliere. Noi ti ringraziamo per la tua gioia, per la tua forza. Resta con noi tutta questa settimana in continuazione e grazie per la tua presenza. Amen. Crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre.